La spiaggia di Lacona è tra le più grandi dell'isola d'Elba come estensione della spiaggia. È di sabbia, è molto comoda anche per i bambini, è molto poco profonda, nel senso che si può andare molto avanti più in una ragione in profondità ed è anche molto comoda da raggiungere con strade grandi e un'ampia disponibilità di parcheggi. Grazie.